2, 1, vai, destra 4, tanta vista, alla mura sinistra 5 sconnessa e destra 5 sporca, 50, alla staccionata sporca e destra 1, sì, 80, destra 6 sconnessa, per destra 5, sì, 50, alle piante buca sinistra 2, inversione sinistra leva, sinistra 5 con buca e destra 6, 80, vista, al vuoto destra 6 lunga, 50, alle piante destra 4 lunga, subito destra 1, 70, vista, sinistra 4 lunga, 2 tempi, occhio sconnessa con salto, per tonnante destro stretto, subito sinistra 5 e sinistra 6 e sinistra 3 lunga, lunga, 2 tempi, accenno destra, sinistra 6 lunga, chiude 5, chiude 5, 80, inversione destra, stretta, so tutto, via, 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 150 a vista, al cartello destra 5, sì, 50, al cartello sinistra 6 lunga, lunga, chiude, vai, fidati, a rovescio, sinistra 5, 50, destra 5, 100 a vista, dosati, entra a destra della variante, 70, al cartello sinistra 5, 50, all'ampione destra 2 e sinistra 1, vai, allo zip, destra 6, 70, ai pali, sinistra 6, subito all'arancione, sinistra 3 e destra 4, lunga, lunga, chiude 3 al ponte, chiude 3 al ponte, per sinistra 5 e destra 6 e sinistra 6, vai, 80, al vuoto sinistra 6, 50, destra 5, zip, tonnantone sinistro, vai, 50 a destra, bravo, per tonnantone destro, sinistra 5, lunga, lunga, vai, 100, destra 6, vai, via tutto, 150, allo zip, occhio, là in fondo, sinistra 3 e destra 4, dosata, scende, sinistra 3, destra 4, dosata, scende, subito, destra 3 e sinistra 5, lunga, lunga, vai, destra 6, vai, giù, alla mura, sinistra 6, fidati, sinistra 6, fidati, sinistra 6, fidati, alle vigne, sinistra 6, vai, 100 a vista, allo zip, destra 3, chiude, destra 3, chiude, per sinistra 4, apri 5, dosata, vai, e allo zip, tonnantone destro, tonnantone destro, 50 a destra, vai, alla mura, destra 5, lunga, destra 5, lunga, e sinistra 6, lunga, ai cartelli, sinistra 5, 50, aerovesso, variante, intrasinistra, 50, a fine muro, dosso, occhio, sinistra 3, sì, e destra 5, lunga, due tempi, due tempi questa è, al rail, sinistra 4, su ponte, 50, alla fontana, destra 1, e sinistra 0, e destra 3, subito all'ampione, stai largo, in versione, sinistra stretta, occhio qua, eh, 50, alla mura, destra 6, chiude, 5, per sinistra 6, sconnessa, per destra 5, lunga, chiude, 4, scende, occhio sconnessa qua, Michele, al ponte sporco, subito, destra 2, sì, sporco qua, eh, 80, bravo, al vuoto, destra 6, dosata, sporca, 100, sinistri, a fine campo, destra 2, sì, occhio sporca, 70, occhio sporca, eh, 70, al vuoto, sinistra, sì, vai, 100 a vista, occhio sporco, bravo, qua, destra 1, e in versione, sinistra stretta, 50 a destra, vai, vai, calmo, eh, Michele, calmo, 50 a destra, sinistra 6, sì, vai, calmo, destra 6, sinistra 6, vai, sta calmo, eh, 80, chiediamo andare fuori, al tronco, sinistra 6, sale, 70, sinistra 6, 50, al vuoto, destra 4, molto sconnessa, vai, 70, al tronco, dritto, per destra 5, e sinistra 3, subito, destra 2, sì, destra 2, sì, per sinistra 1, lunga, sale, 50, alle mura, destra 1, 30, al fine ringhiera, occhio, destra 5, dosata, 50, allo specchio, destra 6, al rosa, sinistra 6, questa 150, vai, su tutto, al tronco, la destra 4, questa destra 4, per sinistra 4, occhio, chiude, 3, sale al vivio, al tronco, destra 6, sì, e sinistra 6, sconnessa, sinistra 6, e all'arancione, sinistra 5, lunga, sale, sinistra 5, per sinistra 5, subito, dosso, dritto, scende, 100, destri, sinistra 6, vai, vai, molto sconnessa, molto sconnessa, 100, a vista, occhio, destra 6, dosata, e sinistra 5, destra 4, lunga, oggi ho i pali, e sinistra 4, sporca, vai, 100, vai, bravo, Michele. La geranda massa, via, l'altra parte, e no. Eh, sì.